Solitamente i soprannomi sono sempre stati molto strani, per andare appunto a sottolineare una mancanza o un pregio di un giocatore. Se però il tuo soprannome diventa il Bomber, semplicemente il Bomber, nient'altro che il Bomber, allora significa che il tuo lavoro lo hai fatto in modo piuttosto egregio. E questa è la storia di Roberto Pruzzo, uno che nasce a Crocefieschi, vicino a Genova, uno che a parole sue dribblerà tutto già da molto piccolo, compresi i pali della porta. Anche questa però, come altre storie di cui abbiamo già parlato, è molto particolare, forse ancora di più, perché ad onor del vero, se Pruzzo è diventato Pruzzo è soprattutto merito di suo zio. Infatti lo zio aveva un benzinaio, un distributore, di fronte il ristorante Sette Nasi, a Quarto dei Mille, e al ristorante Sette Nasi andava sempre a mangiare il patron del Genoa. Ogni volta che finiva di mangiare passava a fare benzina e andava via, e lui sempre gli diceva: guarda che io ho un nipote che è veramente molto forte, guarda che ho un nipote che è veramente molto forte. Renzo Fossati, patron del Genoa, non ce la fa più. Alla fine dice: vabbè, senti, andiamo a guardare sto nipote e vediamo quanto è forte. Il patron manda Lino Bonilauri a visionarlo. Lino Bonilauri, allenatore ed ex giocatore di Atalanta e Genoa. Gli bastano pochi minuti per capire che davanti a sé ha un futuro campione. A formarlo sarà Riccardo Carapellese, ex bomber rosso-blu, che lo aiuterà ad inserirsi nel mondo dei grandi facendogli tirare delle saracche pazzesche nella piccola porta da hockey. La prima stagione al Genoa non va bene e Pruzzo retrocede con la squadra, ma questa sarà la sua benedizione, perché in Serie B finalmente prende il posto da titolare e fa 18 reti, aiutando il Genoa ad essere promosso in Serie A. Non a caso i tifosi rossoblù inizieranno a chiamarlo Orei. Pruzzo segnerà 18 gol anche in Serie A con la maglia del Genoa, tra cui il primo proprio alla Roma, e sarà questo gol alla Roma e questi altri 17 gol nel massimo campionato a far scattare in testa alla Roma l'idea di poter puntare per il futuro su Roberto Pruzzo. Pruzzo abbandona il Genoa quando quest'ultimo retrocede e finisce al centro dell'attenzione quando alla penultima giornata contro l'Inter sbaglia il rigore che avrebbe potuto salvare il Genoa. Molti tifosi danno la colpa a lui, è la fine di un amore. Il calciatore prende e va alla Roma, in un'operazione che vedrà tra l'altro la comproprietà di Bruno Conti, un altro di cui parleremo in un altro video. E diciamo che se dovessimo trovare un elemento per Pruzzo, questo certamente non sarebbe la fortuna. Infatti arriva alla Roma nella stagione peggiore possibile, quella in cui la Roma non ne azzecca una e rischia di retrocedere, e pensate che in svantaggio contro l'Atalanta per 2-1 sarà proprio Pruzzo all'ultima giornata a trovare il gol del pareggio che salverà la Roma con un piede nella fossa. Il crocevia però sarà nel 1979, quando Anzalone passerà la Roma a Dino Viola e quest'ultimo chiamerà sulla panchina dei giallorossi Nils Lidholm. È con il tecnico svedese che Roberto Pruzzo diventa il Bomber. E fate attenzione, perché il Bomber non è un nome casuale. Così come a Genova veniva chiamato Orei per scimmiottare un po' il soprannome di Pelé ed esagerare nei confronti di Pruzzo, il Bomber era il soprannome dell'attaccante del Real Madrid Alfredo Di Stefano. Il primo trofeo individuale lo ottiene nel 1981, nella stagione 80-81, quando Pruzzo fa 18 reti, poche se ci pensiamo ma tantissime all'epoca, e vince la classifica capocannonieri, in una stagione in cui farà 3 gol all'Udinese ma soprattutto una tripletta fantastica all'Inter, alla quale segnerà anche un bellissimo gol in girata, il gol più bello del campionato. Avete presente il coro della Roma che dice "Forza Roma, facci un gol"? La curva sud te lo grida in coro e "Forza Roma, facci un gol". Ebbene, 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 quel coro nasce lì, quando gli cantano "Roberto Pruzzo, facci un gol", la curva sud te lo grida in coro "Roberto Pruzzo, facci un gol". La nota meno lieta di tutta la carriera di Pruzzo sarà la nazionale italiana, con la quale giocherà appena 6 partite, per un rapporto certamente non idilliaco con Bearzot. Pensate che nell'anno in cui l'Italia vinse i mondiali, quelli dell'82, lo stesso Pruzzo sarebbe dovuto partire, ma non andò. Vinse il titolo di capocannoniere di nuovo in Italia, segnando con continuità e non smettendo mai di far gol. Eppure Bearzot non lo vide e l'Italia quel mondiale lo vinse. Riuscirà però a conquistare lo scudetto con la Roma, uno scudetto che non arrivava da una vita, uno scudetto che ha lui come protagonista. 82-83, non solo è il miglior realizzatore della Roma, ma segna anche il gol che regala alla Roma lo scudetto nella gara contro la sua squadra, contro il Genoa. Pruzzo e Falcao, un altro di cui parleremo in questa serie, formeranno una delle coppie d'attacco più forti di tutta la storia capitolina. Pensate che l'anno dopo la Roma andò vicino a conquistare il punto più alto della sua storia. Infatti, in un percorso fantastico in Coppa Campioni, a
addirittura in semifinale perse 2-0 e per merito di Roberto Pruzzo tra gli altri al ritorno la ribaltò sconfiggendo il Dundee United, squadra scozzese, per 3-0. In finale contro il Liverpool il gol della Roma, indovinate un po', venne messo a segno proprio da Roberto Pruzzo. Peccato che la Roma quella finale, Coppa Campioni contro il Liverpool, la perse ai calci di rigore. Quando Lidl va via dalla Roma per andare al Milan arriva Eriksson e immediatamente capisce come riuscire a far risalire di livello Roberto Pruzzo. Infatti negli anni Pruzzo più volte ha chiesto di andare via dalla Roma, soprattutto dopo lo scudetto, perché sembrava come non avesse voglia di rimanere, perché non aveva più niente da conquistare. Quando Lidl va al Milan il barone gli chiede di seguirlo, ci pensa Pruzzo, ma Eriksson lo tocca nell'orgoglio, gli mostra che in questo momento Pruzzo non sta facendo nulla, che è in declino e che la sua carriera finirà male. Toccato nell'orgoglio, Pruzzo deciderà di smettere di fumare, di rimettersi in forma e torna a segnare come una volta, rifiutando il Milan. Tra l'altro ci sarà quella fantastica partita nella quale Pruzzo, nella vittoria contro l'Avellino per 5-1, segnerà tutte e 5 le reti della Roma. Pensate infatti che nella stagione in cui vinse il terzo titolo di capocannoniere con Eriksson alla guida, Pruzzo nel girone d'andata fece appena 2 reti, ma nel girone di ritorno ne segnò addirittura 17 in 14 partite. Pazzesco! Pruzzo concluse la stagione con 19 reti, diventando capocannoniere per la terza volta. Non frequento pranzi ufficiali, non vado a mettermi in mostra alle inaugurazioni, la mano si stanca di firmare autografi, resto provinciale indolente, un po' grasso di lombi, senza sacri furori. La città è caos, meglio rintanarsi a casa, chiudere la porta a doppia mandata. Spesso in campo giro a vuoto, ho bisogno di arrabbiarmi. Sono il più lento del mondo che sa trasformarsi con un raptus nel più veloce, testone e tartarugone, con istinti da mennea. Sono l'antidivo, così si definirà Pruzzo, l'antidivo, il bomber della Roma, quello che sfracellerà per gol segnati e per titoli di capocannoniere ogni record, quello che rimarrà per lungo tempo l'uomo ad aver fatto più gol nella storia della Roma, fino a quando non arriverà un altro uomo che segnerà in modo ancora più indelebile, con un pennarello indubbiamente indelebile, il suo nome nella storia della Roma, fino a che non arriverà Francesco Totti.